Sono felici del successo delle loro gesta, urca urca tirulero oggi splende il sol Urca urca tirulero oggi splende il sol Bentornati in questo nuovo nostalgico tutorial Qui parla Simone Bonomi, bentornati nella taverna di Accordi e Spartiti Con questo tutorial proverò a spiegarti un pezzo che... Ma che... Urca urca tirulero di Robin Hood e Little John, paragoniamoli come se fossero John e Paul più o meno John e Paul stanno alla musica come Robin Hood e Little John stanno all'infanzia di ogni bambino Potevo dire qualcosa di meglio ma va bene Il brano è tutto sommato abbastanza semplice, è composto da due parti, una strofa e un ritornello Partiamo subito quindi con gli accordi della strofa, sono i tre accordi di un giro di blues in si bemolle Ti consiglio di tenere d'occhio la tastiera virtuale e la tastiera reale perché così non guardi solo la mia faccia, almeno guardi la tastiera Gli accordi della strofa sono quindi si bemolle, mi bemolle e fa Che però faremo settima, quindi aggiungiamo il mi bemolle qua sopra L'unica cosa un po' più complicata è il movimento di basso che va alternato da nota fondamentale a quinta dell'accordo Sì ma che cosa vuol dire quinta dell'accordo? Fai le cose semplici La quinta ad esempio di si bemolle è fa perché si bemolle, do, re, mi bemolle e fa, conto fino a 5 Quindi alternerò il si bemolle dell'accordo, l'accordo, la quinta di si bemolle e l'accordo Sul mi bemolle e sul fa settima non ho molto tempo per alternare la tonica alla quinta, anzi proprio non ce l'ho Quindi lascio solamente al basso la nota fondamentale Gli accordi del ritornello invece sono si bemolle settima Mi bemolle Do settima E fa settima Prima di cominciare però con il si bemolle settima io aggiungo anche un si bemolle settima maggiore di passaggio Quindi da questo voicing il si bemolle si abbassa la e la alla bemolle Non pensavano di rischi che correva nel gettarsi in acqua per trovare l'istoro E che un subdolo sceriffo e i suoi stupidi scagnozzi erano decisi a farli fuori Con un chirigoro finale Riprende nuovamente la strofa Robino e Nilton John corrono come frecce e saltano sugli alberi e spiccano di bo Non devono servarsi e alla fine ci riescono Urca urca tiro l'ero oggi spingesso Finale Urca urca tiro l'ero Si bemolle Sol bemolle settima Io aggiungo anche la nona volendo Tanto è gratis Con la mano sinistra suono il basso di sol bemolle Con la mano destra faccio la terza, la quinta, la settima e la nona Quindi sol bemolle settima o volendo sol bemolle nona Fa settima O per lo stesso principio fa nona E si bemolle Urca urca tiro l'ero Oggi splende il sol E dichiaro concluso questo tutorial di urca urca tiro l'ero Vedi quando gli accordi sono pochi ma sono Che rimane comunque una canzone top proprio Se il video ti è piaciuto iscriviti al canale youtube di accordi e spartiti Così puoi essere aggiornato su ogni nuovo video tutorial Ad esempio il tutorial di questo brano lo puoi trovare anche per chitarra e per ukulele E è sempre gratis Quindi se sei curioso Curiosa Se non sei curioso metti comunque un pollice all'insù a questo video Grazie E che altro dire Noi ci vediamo ovviamente in un altro tutorial di accordi e spartiti Ciao Ciao